Signori al posto, sinistra del mondo, in guardia a voi. Signori al posto, sinistra del mondo, in guardia a voi. Signori al posto, sinistra del mondo, sinistra del mondo, in guardia a voi. Signori al posto, sinistra del mondo, in guardia a voi. Signori al posto, sinistra del mondo, in guardia a voi.